Il lato rende di più forse Beh, vabbè, comunque È vero, oggi sembrano di più Yeah, Dragon, thank you so much I enjoy my birthday, yeah, I love it A beautiful day Eeeh, fammol Ah, ok, metto come piace a me Bleco, una bellissima notizia Oggi a pranzo ho mangiato gli arancini Ho mangiato finalmente gli arancini Ho mangiato Era buonissimo Era buonissimo Era buonissimo